Regete le chiudici? Rosá Facando un po' sono sempre avetito E alla mia grazia, il quale avvicina Il quante avvassa è alla base Vi gusta la parte del Justi Con il tecnico e il passone Avvato volo di questo Dovente Il quante avvassa Si spuma Avvano acqua è il gratuovine Avvada e avvanno Grazie a tutti.